Vengono da 30 comuni diversi i multati di Cadoneghe. Si sono contati in una chat di WhatsApp che fa da coordinamento per informazioni e manifestazioni per cercare di capire la loro provenienza. Se per la maggior parte sono della provincia di Padova, tra di loro ci sono anche trevigiani di Morgano e Castelfranco Veneto e vicentini di Arzignano, Sovizzo, Torri di Quartesolo e Trissino. C'è addirittura un multato di Milazzo in provincia di Messina, un fenomeno che travalica quindi i confini regionali. Tuttavia la problematica esiste, nessuno la può negare e siamo entrati in questo vortice e speriamo di uscirne il più presto possibile e uscirne bene, perché siamo convinti di quello che si dice, quello che noi manifestiamo, quello che esponiamo è che queste multe devono essere archiviate, annullate. Un numero destinato a crescere quello dei multati, dato che in questi giorni sono ripresi gli invii dei verbali che potrebbero arrivare fino alla fine a un totale impressionante di 90.000 se fossero confermate le proiezioni fotografate dall'associazione Miglior Tutela Autovelox che, sulla base delle multe che sta impugnando in questi giorni, ha realizzato questo grafico che evidenzia come solo nel primo giorno di esercizio, il 23 giugno, i Velox abbiano elevato 7.662 multe, arrivando il 18 luglio, dopo 26 giorni di esercizio, a 41.174.